Adesso stai fermo qui che vado a ordinare dei tramezzini. Non ti muovere, va bene? Ho il telefono. Pronto? Chi è? Sai? Sapete? Voglio un gelato! E il gelato? Oste, portaghe una birra chi al butin. E non portarghela quando le denta grando. Se no, a forza di stare a bocca asciutta, il me diventa stemio. Voglio un gelato! Senti butin, come te ciameto? Voglio il gelato! I parla tanto di dialogo tra le generazioni, ma parlar che i butei anco è come ciacolar con can. Par che i capissa, ma... Voglio un gelato! Ascolta butin, ascolta il siodino. Setto che vita che te che denansi. Te diventerai grando, come tutti. E tocca purtroppo. Te catterai un sacco di gente che vuole insegnarti a stare al mondo. E se te fai l'errore di ascoltarli, te se cià va. Pensa sempre con la tua testa, mi raccomando butin. E se non te che ne è di testa, fa come diceva mio nonno. Lascia pensare il caval, che ha la testa più grossa. Ma quel che vuoi dirti, butin, è che te che da ciappare male la tua vita. Fin da adesso che ti sei piccolo, te che da far de qualcosa de grande, de bel. Vedi tu quanta gente che par che la viva e invece l'è morta da 1000 anni. Ti vedendo il mondo adesso, no come una scioppetà, te può veramente cambiarlo sto mondo. Fra un po' di anni chi che sarà solo quei come ti, e altri saranno invece stracampii. Mi pogo l'età de sto bar ormai. Non mi ricordo neanche più quanti anni l'è, che aspetto che l'hostel mi porta una birra. E quei come ti, i può decidere se far del mondo una discarica o se renderlo un bel posto. Do star ben. I può stabilire se l'è più importante godersi la vita o mastegarsi i coglioni. Bisogna godersela la vita, se tu butin, perché la vita è semplice in fondo. Segni altri uomini a renderla complicata. E coi buttini come te mi aspetto che sia una bella rivoluzione. Ma non una rivoluzione fatta di bombe o casini, se tu butin. Quelle rivoluzioni lì non le serve a niente. Ma da voi altri mi aspetto una rivoluzione rento le persone. Rento le persone noi. Le persone noi che si voi altri butteletto. Voglio il gelato! Voglio il gelato! Voglio il gelato! Spiegarghe le robe e buttei di ancò. Le come darghe da ber la marone e i porsei. Oste, una birra! Voglio il gelato! Voglio il gelato! Voglio il gotto! Bravo! Vedeto che te mi ascolta. Tette, voglio il latte! Oste, portaghe il gelato al vin per il butteletto. Guarda qui, dove ti ha lasciato quello scemo di tuo padre? In mezzo ai rincoglioniti di questo bar. Ricoglionia la sarela, vecciassa lurida e moribonda. Gabriele, andiamo! Guarda cara, il tuo bambino era qui con questo personaggio da bar di dubbia moralità. Chissà che porcherie gli ha insegnato. Forza, su, andiamo, piccolo stronzetto. Voglio il gotto! Ma mamma, non hai riconosciuto quel signore lì? È il Dino! E chi diavolo è il Dino? Lascia stare, mamma. Un giorno ti spiegherò. Ciao bello, stammi ben setto. E to, iscai per il gelato al Campari. Voglio una birra! Voglio il Dino! Savisa vi dico. Go fiducia nelle nuove generazioni. Certo dipende anche da noi altri. Se sei te a insegnare puttanade. Ah, come mi piaceria anche a me avere un butin. Buongiorno, Dino! Com'è la Caroline? Dino, devo confessarti una cosa. Te l'ho tenuta nascosta per tutto questo tempo. Perché ti tenuto la panza, Caroline? Che t'ho ancora da digerire i peroni ripieni di ieri sera? Aspetto un bambino! Un butin? Ti aspetta un butin? Gallo dov'è a cattarte? Cielo! Sono incinta, Dino! Aspetto un bimbo da te! Volevo tanto avere un figlio, e quella volta che siamo stati insieme, beh, ti dissi che prendevo la pillola, ma era una menzogna! Oste! Una vasectomia! È tardi, Dino! Per farsi sterilizzare! Anche, ma è tardi per me! Avevo appuntamento 10 minuti fa dall'estetista! Devo andare, Dino!